Preludio di una fine E degli astri il chiaror tremulo e pio ti parrà che ripeta il nome mio E l'alitar di un languido zefiro ti parrà la mia voce e il mio respiro Allor dagli occhi tuoi, sì grandi e neri, le lacrime verranno ad una ad una Ed un tumulto d'affetti e di pensieri, nuovo, ti desterà la notte bruna E solo allora, oh amor mio, saprei che nessuno t'amerà com'io t'amai E forse allor, cercandomi lontano, ti diranno le stelle, invano, invano Grazie per la visione! Grazie a tutti!